Domeo e Geito a modo mio ti penso e piango a mani giunte chiedo all'universo guidami e quando zoppico amami tu la vita continua di essa stringo al petto ricordi quelli che non restituisco il rosario che recito per superare le notti sogno di conquistare almeno nei sogni un castello con due torri mi illuderò di averti sempre vicino inseguo amore non uno qualsiasi quello insondabile intanto sono solo con tanto dolore dolore non so se è dolore ma stare lontano da te fa male Dio cadesse il mio cuore io resterò in piedi per continuare a cercarti e non mi stancherò di amarti a modo mio no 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 no